Buonasera a tutti voi e a tutti noi che siamo riuniti qua in via Udine stasera per lo studio biblico. Devo togliermi questa maschera, sarà più facile capirsi. Vogliamo stasera benedire il Signore assieme e rallegrarci di poter leggere la Bibbia e fare delle domande. A volte è utile uscire da un Vangelo troppo infantile per scavare nella Bibbia, ascoltare quello che la Bibbia ci dice, fare delle domande a volte anche un po' strane, però il Signore non ha paura delle domande strane e vuole rispondere, aiutarci a trovare delle risposte, perché tutto sommato è Lui che ha concepito la vita e tutte le complicazioni della vita e avrà una risposta per ogni domanda sulle cose complicate della vita. Stasera vogliamo studiare il simbolo degli apostoli, l'ultimo paragrafo che dice: io credo alla vita eterna. Vi ricordate che abbiamo fatto i 11 punti di questo simbolo. Credo in Dio Padre Onnipotente, creatore del cielo e della terra. Credo in Gesù Cristo, suo unico Figlio nostro Signore. Credo che Gesù fu concepito di Spirito Santo, nacque da Maria Vergine. Credo che Gesù patì sotto Ponzio Pilato, fu crocifisso, morì e fu sepolto. Credo che Gesù discese agli inferi, il terzo giorno risuscitò da morte, salì al cielo, siede alla destra di Dio Padre Onnipotente. Credo non credo che di là verrà a giudicare i vivi e i morti, credo nello Spirito Santo, credo alla Santa Chiesa universale, credo alla comunione dei santi, credo alla remissione dei peccati, credo alla resurrezione della carne e credo alla vita eterna. E dunque stasera vogliamo soffermarci sulla vita eterna, perché la vita eterna è qualcosa che fa parte della rivoluzione di Gesù. Nel Vecchio Testamento c'è soltanto un versetto che ci parla della vita eterna e è un versetto che si trova in Daniele, l'Apocalisse di Daniele. Sapete che Apocalisse vuol dire rivelazione, Daniele ha avuto delle visioni sulla fine dei tempi e una di queste visioni, al capitolo 12, versetto 2, Daniele dice: molti di quelli che dormono nella polvere della terra si risveglieranno, gli uni per la vita eterna, gli altri per la vergogna e per un'eterna infamia. E qui Daniele parla della vita eterna e si rapporta ovviamente alla fine dei tempi e contrappone la vita eterna all'infamia eterna. Dunque Daniele ci informa che ci sono due obiettivi o due fine, sia nella vita eterna sia nell'eterna infamia. Nel Vecchio Testamento, tuttavia, l'eternità è associata a Dio. Dio è eterno fin dall'inizio e questo non c'è dubbio che anche se l'idea di un Dio eterno e di un tempo senza fine, di una dimensione che scappa al nostro controllo, abbia creato un po' di turbamento, il nome di Dio è collegato all'eternità. Leggiamo per esempio in Genesi 21, Abramo piantò un tamarindo a Beersheba e lì invocò il nome del Signore Dio dell'eternità. Dunque Abramo aveva già questa idea che Dio è eterno. A dire la verità, si parla poco dell'eternità degli esseri umani, perché l'eternità era la sfera di Dio, la dimensione di Dio. Agli uomini la terra e il tempo, a Dio il cielo e l'eternità. Però leggiamo anche nel Salmo 90, prima che i monti fossero nati e che tu avessi formato la terra e l'universo, anzi, da eternità in eternità tu sei Dio. Il salmista dice che Dio è Dio
prima che la creazione sia stata fatta e che durerà dopo la creazione. Dunque l'idea dell'eternità e la società a Dio, c'è ancora un terzo versetto nel Salmo 93 dove è scritto: il tuo trono è saldo dai tempi antichi, tu esisti dall'eternità. E la scarsa menzione dell'eternità per gli esseri umani nell'Antico Testamento è interpretata come un segno d'umiltà, perché come l'ho già menzionato, a Dio appartiene l'eternità, agli esseri umani appartiene il tempo, e allora concupire l'eternità era percepito come fare concorrenza a Dio o volere innalzarsi al livello di Dio. Perciò i giudei che conoscevano bene la storia di Babele, la torre di Babele, non volevano innalzarsi, dunque non avevano nessuna pretesa per quanto riguarda la vita eterna. E d'altronde le religioni pagane parlavano di vita eterna, e per essere ben diversa dalle religioni pagane, i giudei non ne parlavano. Non significa che non ci credevano soprattutto a una continuità del popolo di Israele, più di una continuità della vita, dell'anima e dello spirito della gente. Dunque gli ebrei avevano una visione di Dio molto materialista. Dio interveniva sulla terra, nel suo popolo, dava a mangiare, dava la salute, dava la pace nello Stato, dava il successo nella guerra, però l'opera di Dio nell'aldilà non se ne parla più di tanto nel Vecchio Testamento. Allora, dopo la caduta di Adamo e di Eva nella disobbedienza, l'idea, i concetti collegati all'armonia, al regno di Dio, alla comunione con Dio, questi concetti sono stati un po' persi. Però l'idea dell'eternità è rimasta nel pensiero degli esseri umani, e l'Ecclesiasta diceva, Dio ha fatto ogni cosa bella a suo tempo, e lì ha perfino messo nei loro cuori il pensiero dell'eternità, sebbene l'uomo non possa comprendere dal principio alla fine l'opera che Dio ha fatto. E l'idea dell'eternità è un'idea che è collegata all'aspetto spirituale. Io non so se il mio cane ha un'idea dell'eternità, dubito, non ho mai visto il mio cane inginocchiarsi e invocare il nome di Dio. E dunque la dimensione spirituale è nell'essere umano, e il pensiero dell'eternità è collegata a questa condizione spirituale che è stata persa, o una parte è stata persa, perché la comunione con lo Spirito di Dio è stata persa. E l'Ecclesiaste conclude che l'eternità non si può comprendere. Dice l'uomo non possa comprendere dal principio alla fine l'opera di Dio. C'è qualcosa che scappa alla nostra logica. Dobbiamo rimanere molto umili, perché il concetto del tempo e il concetto dell'eternità sono dei concetti che scappano al nostro buon senso. Noi occidentali abbiamo un orologio, il tempo è misurato, però sappiamo che per gli ebrei il tempo è misurato diversamente. Per gli ebrei il tempo vuoto non conta, e soltanto il tempo esiste come una funzione di quello che vediamo dentro. E d'altronde è per questo motivo che Einstein, che aveva delle radici ebraiche, ha avuto l'idea di rimettere il tempo in gioco nelle sue equazioni e di trovare che il tempo era relativo. E l'idea della relatività è nata da un ebreo, perché il tempo non era martellato in secondi, minuti, ore, ma dipendeva da quello che si mette dentro. D'altronde nelle genealogie del Vecchio Testamento ci sono delle cose strane, c'è gente insignificativa che non è neanche menzionata. Il suo tempo è vuoto e non se ne parla. E dunque questo per dire che la nostra logica, che pensiamo essere universale,
non è necessariamente la logica di Dio e non è necessariamente l'unica logica. E questo ci mantiene molto umili. D'altronde il tempo è l'unica grandezza di questo spazio-tempo nel quale non possiamo andare indietro, possiamo fare un passo a destra e a sinistra per ritrovare il posto iniziale, in alto, in basso anche, ma nel tempo c'è una freccia che va a senso unico. Cosa è il tempo? E cosa è l'eternità? Certi pensano che l'eternità è un tempo senza fine, altri dicono che è una dimensione senza tempo. E allora come fare l'interfaccia, articolare l'interfaccia tempo-eternità è molto molto delicato. Ne riparleremo stasera perché arriviamo a delle domande alle quali dobbiamo arrivare. Però dobbiamo arrivare a queste domande con l'umiltà di dire forse non si può comprendere come l'Ecclesiaste, e dire le cose sono più complicate che la mia bella dottrina. O, in altre parole, mi farebbe piacere avere una dottrina semplice. Però una dottrina semplice è spesso infantile e mi rassicura più che altro, però non è dato per scontato che glorifichi il Signore, perché lo metto in una scatola piccola e ne faccio una prigione. Dunque, allora, l'eternità è lunga e ci fa un po' paura pensare all'eternità. E d'altronde, che sia l'eternità con Dio o senza Dio, l'eternità è lunga. Dunque, il problema per noi non è tanto l'eternità che di sapere dove la passeremo, se la passiamo con Dio o se la passiamo senza Dio. Nel Nuovo Testamento, Giovanni è il campione della vita eterna. Sulle 44 volte che il Nuovo Testamento parla della vita eterna, Giovanni ne parla 22 volte, sia nelle sue lettere, sia nel suo Vangelo, sia nell'Apocalisse. Dunque Giovanni insiste molto sulla vita eterna. E a dire la verità, Giovanni non l'ha inventato, Gesù ha parlato della vita eterna e Giovanni ha riportato le parole di Gesù, dunque non è un'invenzione di Giovanni, è probabilmente un tema al quale Giovanni era molto sensibile e per questo motivo Giovanni ha riportato delle cose che l'hanno marcato più che Luca o Matteo o Marco. Dunque Gesù, come Daniele d'altronde, confronta un'eternità con Dio a un'eternità senza Dio. Daniele aveva detto nel suo testo che quelli che dormono nella polvere della terra si risveglieranno, gli uni per la vita eterna, gli altri per la vergogna e un'eterna infamia. Dunque Gesù riprende il stesso tema dicendo che l'eternità si vivrà sia come vita eterna, e intende nel paradiso, sia come infamia eterna, intende nell'inferno. E allora conosciamo bene il versetto più famoso del Vangelo di Giovanni, quello che è universalmente conosciuto: Dio ha tanto amato il mondo che ha dato il suo unigenito figlio affinché chiunque crede in lui non perisca ma abbia vita eterna. E dunque questo testo che rapporta Giovanni dice che precisamente Gesù è venuto per dare la vita eterna. L'importante in questo testo, ci sono diversi aspetti importanti, però mi soffermo su due aspetti. Il primo è che Dio ama gli esseri umani, Dio ama gli esseri umani, questa è la decisione di Dio, questa è l'iniziativa e la partecipazione di Dio alla salvezza, alla vita eterna. Però Dio dà agli uomini, agli esseri umani, Dio dà un compito, è quello di credere.
affinché chiunque crede in Lui non perisca, ma abbia vita eterna. Dunque c'è una risposta degli esseri umani alla proposta di Dio. Questo significa che c'è un'interazione nella quale Dio prende l'iniziativa e gli esseri umani rispondono o non rispondono. Però non è qualcosa che è tutto deciso da Dio fin dall'inizio, come un destino alla Goethe nella quale tutto è scritto, le stelle o altrove. No, la Bibbia ci dice che Dio propone che gli esseri umani rispondono e che dunque gli esseri umani hanno una responsabilità. Tutto non dipende da Dio solo e tutto non dipende dagli esseri umani solo. C'è un'interazione nella quale Dio propone, gli uomini accettano o rifiutano. C'è l'associazione di due volontà che sbocca sulla vita eterna. Dio dà e gli esseri umani ricevono. L'idea di dare è anche rivoluzionaria, perché nelle religioni dell'antichità, nel paganesimo, le divinità sono piuttosto avare e non danno se non regnate. L'idea di un Dio che dà è stupenda. C'è un Dio che fa regali. E Giovanni in questo testo associa il verbo dare al verbo amare. Dio ha tanto amato che ha dato. Nella logica di Dio, amare significa Dio, amare significa dare. E Paolo riprende questo tema quando scrive agli Efesini e dice: mariti, amate le vostre mogli come Cristo ha amato la Chiesa e si è dato per lei. Dunque nella logica di Dio amare significa dare. La logica umana amare significa prendere. Però nella logica di Dio amare significa dare, e Dio ci dà l'esempio del dare. Dare è l'espressione di amare. Dare esclude i meriti. E dunque la vita eterna di cui Giovanni parla qua non è un merito, è un dono. Viene dal verbo dare. Grazie. Dunque si distingue da tutti i sistemi religiosi nei quali i meriti sono al centro. Qui c'è un dono gratuito, cioè la grazia. Gesù introduce la dimensione della grazia. E dunque il messaggio rivoluzionario è che Dio ama gli esseri umani e non si accontenta, non si rassegna con la parola. Dio non si rassegna a vedere l'umanità andare in perdizione. Dio decide di mandare Gesù su questa terra affinché gli uomini non periscano, ma abbiano vita eterna. E dunque è un'iniziativa di Dio che ci ama e che vuole salvarci. Allora, le mitologie che conosciamo, greche e latine, ci presentano delle divinità che sono abbastanza antropocentriche e che non hanno assolutamente il carattere di Dio, che non danno, che non perdonano, divinità che impongono dei capricci e dei riti o delle attività acrobatiche, mentre Dio presenta la grazia, il suo amore. E questa è una rivoluzione. Allora, queste religioni sono dominate dalla colpevolezza, perché ci sono delle leggi che nessuno può compire, e dunque Dio prende le divinità pagane, prendono gli esseri umani in ostaggio con una leva, che è la leva della colpevolezza, e d'altronde i musulmani non scappano a questa leva, sono terrorizzati dalla colpevolezza e la loro vita si svolge nella paura della divinità, mentre Dio si presenta attraverso Gesù come un Dio amico che vuole salvarci e che non lavora sulla colpevolezza perché perdona i peccati, e quando i peccati sono perdonati non c'è più posto per la colpevolezza. Allora, questa è la parte di Dio. Dio dà, Dio ama. La parte degli esseri umani è di credere. E
credere, abbiamo già parlato all'inizio di questi studi del credere, però è l'aspetto che Dio chiede a ogni essere umano. Dobbiamo partecipare credendo che Gesù è il Figlio di Dio, credendo che Gesù è venuto a salvarci, credendo che l'opera di Gesù ci perdona e ci riscatta. E Dio propone e gli esseri umani accettano o rifiutano. C'è una libertà, una grande... Dio ci ha chiamati alla libertà. E questa libertà è molto importante. Le religioni producono delle leggi, Dio ci dà la libertà, Gesù ci dà la libertà. E questo fa parte della rivoluzione del Vangelo. Il Vangelo non è un codice morale pesante. Gesù dice: voi che siete gravati, venite a me, vi darò del riposo. E dunque quando si rivolge ai pagani che sono gravati sotto un gioco di legalismo, di doveri, Gesù dice: venite a me, vi darò del riposo. Il gioco è leggero. E questo per noi è importante. Allora, Dio vuole renderci responsabili, perché quando c'è libertà c'è responsabilità. Mi ricordo un pastore che diceva che la moneta sulla quale è scritta libertà, sull'altro lato è scritto responsabilità. Vuoi una grande libertà? Assumi una grande responsabilità. Questo significa che Dio non ci considera come dei bambini infantili, incapaci di capire, di decidere. Dio ci considera come responsabili. E questo fa parte di questa immagine di Dio nell'essere umano. Dio ci rende responsabili e non ci rende robot irresponsabili o manovrati a distanza. E dunque siamo responsabili di fare le scelte giuste. Allora, sì, devo arrivare qua, dove era scritto, ecco, già nell'Antico Testamento Dio ci rende responsabili. L'idea di Dio è di avere dei figli e figlie che sono responsabili. E al popolo di Israele Dio diceva: io prendo oggi a testimoni contro di voi il cielo e la terra, che io ti ho posto davanti la vita e la morte, la benedizione e la maledizione. Scegli dunque la vita affinché tu viva, tu e la tua discendenza. Allora utilizziamo questo versetto per evangelizzare, per dire alla gente: scegli, fate la scelta giusta. Ma questo significa precisamente che Dio ci rende responsabili. Dio non ha deciso per noi in anticipo. Dio dice che la nostra vita e la nostra vita eterna dipende dalla nostra scelta. Dio non sceglie per noi. E questo è un'idea che disturba. È disturba perché il nostro Dio è onnipotente. Allora, se Dio non decide per noi, non sa che cosa sarà la mia decisione, o se conosce in anticipo la mia decisione, che libertà ho. Dunque arriviamo a questa interfaccia dell'eternità e del tempo che non sono facili da gestire e sulle quali dobbiamo camminare come sul ghiaccio fino, perché potrebbe rompersi. Non è semplice di capire questo. Per i musulmani la nozione di libertà è molto molto limitata, perché inshallah è come Dio vuole, è la volontà di Dio, dunque è già scritta in anticipo, e i musulmani si rassegnano a vivere la mediocrità con l'idea che Dio vuole la mediocrità e chi va contro la volontà di Dio. Per i musulmani il concetto di destino è importante, è una limite, non c'è nessuna scelta. Il risultato è che per i musulmani diventare intraprendenti è qualcosa di molto difficile, non sono mai stati allenati a dire: possiamo lottare contro le difficoltà, contro le circostanze,
possiamo sviluppare una strategia anche se ci vuole tanta forza, coraggio, perseveranza, ce la faremo. I musulmani dicono se Dio vuole si fa, se Dio non vuole non si fa, perché mettere tanti sforzi se comunque non si farà se non è la volontà di Dio e se comunque si farà se è la volontà di Dio. Dunque la loro rassegnazione a questo destino rende l'Islam mediocre. Sei nato nella mediocrità, morì nella mediocrità, tanto perché fare sforzi per uscire. E questo, quando Gesù ci dà una responsabilità, ci dà la possibilità di uscire dalla mediocrità e di migliorare la nostra vita con delle scelte giuste. Allora, gli esseri umani rispondono alla proposta di Dio, la via eterna non risulta dagli sforzi, dalle buone opere, ma risulta dall'amore di Dio. Ecco, avevo scritto questo qui. Sì, allora, c'è molto da dire sull'idea della scelta. Che cosa Dio sceglie e che cosa gli esseri umani scelgono. E devo dire che cantiamo spesso sono scelto. E lo cantiamo con tutto il nostro cuore. Non abbiamo definito che cosa ha scelto. Perché quando Gesù dice vi ho scelti, non dice vi ho scelti per essere salvati, io vi ho scelti affinché siate i miei testimoni. Dunque la scelta di Gesù è una scelta per una missione, non per la salvezza. E dunque dobbiamo stare attenti di non diffondere una predestinazione nella quale Dio avrebbe scelto chi deve essere salvato già fin dall'inizio del mondo e chi deve andare in inferno. Perché queste idee sono presenti nel mondo evangelico, specialmente negli Stati Uniti. Però dobbiamo affrontarle con coraggio e dire, Dio mi ha scelto per un'opera e non per la salvezza. Come aveva scelto Geremia, dice, ti ho scelto prima nel grembo della tua madre affinché tu sia il mio profeta. Non dice affinché tu sia salvato, dice ti ho scelto per una missione. E dunque quando Dio sceglie qualcuno, lo sceglie per una missione, ha scelto Giona per una missione, ha scelto i profeti per una missione, ma non per la salvezza. La salvezza, la vita eterna rimane a fare della mia responsabilità. Dio non sceglie per me e mi offre la vita eterna gratuitamente. Né inizio né fine, quando comincia la vita eterna? No, ma la questione non è stupida. Sappiamo che non finisce mai, però. Allora l'eternità può cominciare o l'eternità ha già cominciato? Allora possiamo dire che Dio ci ha creati alla sua immagine. L'immagine di Dio in noi è lo Spirito. Ha soffiato un alito di vita e siamo diventati all'immagine di Dio. Quello che ha messo in noi è un Spirito che è eterno. Lo Spirito è eterno. Da quando Eva e Adamo hanno peccato, lo Spirito umano è sulla traiettoria della morte, della morte eterna. E la rivoluzione di Gesù è di cambiare la nostra traiettoria. Mi piace l'idea di due palle di biliardo, no? La mia balla va verso un buco che è scritto morte eterna. E poi sorge qui una balla che arriva tutta mira, che incontra la mia balla, la svia e la manda in un altro buco dove è scritto vita eterna. E la balla che mi ha colpito va nel buco di morte. Gesù è andato in morte affinché io possa andare alla sua destinazione di vita eterna. Lui è andato alla morte, ha preso la mia destinazione e mi ha dato la sua. Dunque c'è stato un incontro di due eternità, l'eternità di Gesù e l'eternità del mio spirito, che si sono incontrati, che hanno cambiato strada. Gesù ha fatto cambiare la mia vita di strada, mi porta nel buco della vita eterna
e lui accetta il buco della morte per darmi la sua energia che mi porta lì. Trovo l'idea interessante. Dunque, la vita eterna per noi comincia da un incontro che chiamiamo la conversione. La conversione può essere un processo nel quale il nostro spirito ricerca Dio, il nostro spirito ha dei dubbi, il nostro spirito capisce delle cose e poi ci deve essere a un momento o un altro una rivelazione. Penso che la rivelazione di chi è Dio è scarsa e il risultato è che le conversioni sono delle conversioni che zoppicano. Una conversione deve avere a un momento questa rivelazione dell'intervento di Dio, lo scappata bella. E se non è il caso, Gesù è morto per le prostitute, è morto per i pubblicani, ma per me ho i miei dubbi, in fondo sono bravo. Non ho tanto bisogno di lui, se non ho tanto bisogno di lui, non ho tanto da ringraziare. E dunque una vera conversione deve avere questo aspetto di una rivelazione. Che ci sia un processo fino a questa rivelazione non possiamo negarlo, però il processo deve arrivare a una rivelazione di chi è Gesù affinché la nostra vita sia cambiata. E allora tanta gente non sceglie e la gente non capisce che non scegliere è già scegliere. Dato che la mia balla va verso il buco della morte eterna, non scegliere è già scegliere la morte eterna. Dunque, non scegliere è già una scelta e Dio ci chiama a fare la scelta giusta. Per difetto tutti vanno alla morte, per andare alla vita eterna bisogna scegliere di cambiare strada e farlo. E allora la Bibbia ci dice che chi crede nel Figlio ha vita eterna, chi invece rifiuta di credere al Figlio non vedrà la vita eterna, ma l'ira di Dio rimane su di lui. E questo conclude il capitolo 3 di Giovanni. Il capitolo 3 di Giovanni comincia con questo dialogo tra Gesù e Nicodema, che parla di nuova nascita, precisamente di cambiare identità, qualcosa che è rivoluzionario. Poi continua con questo versetto 16 che parla che Dio ha tanto amato il mondo che ha dato il suo figlio unigenito, e finisce con questa idea che chi crede nel figlio ha vita eterna, chi invece rifiuta di credere al figlio non vedrà la vita, ma l'ira di Dio rimane su di lui. Allora, certamente che non fa piacere a nessuno di parlare dell'ira di Dio e è probabilmente un tema difficile perché dobbiamo evitare di usarlo per seminare terrorismo spirituale. E dunque l'ira di Dio, certo, c'è, però io rifiuto di convertirmi per paura dell'ira di Dio, voglio convertirmi perché Dio mi ama. Perché se mi converto per paura dell'ira, la mia gratitudine verso Dio sarà limitata o non sarà. E dunque è l'amore di Dio che ci porta al ravvedimento e non è la paura dell'inferno e dell'ira di Dio. Però allora in questo testo Giovanni dice che chi ha il figlio ha la vita e chi ha il figlio ha la vita e chi rifiuta di credere non ha la vita. La domanda è: possiamo perderla la vita eterna o no? E anche questa è una domanda che disturba. E anche questa è una domanda che ha seminato tanta confusione nella Chiesa di Gesù. Perché precisamente se qualcuno ha ricevuto la vita eterna è salvato. Dice, d'altronde Giovanni più nella sua lettera, Giovanni dice
E la testimonianza è questa: Dio ci ha dato la vita eterna e questa vita è nel Figlio suo. Chi ha il Figlio ha la vita, chi non ha il Figlio di Dio non ha la vita. Vi ho scritto queste cose perché sappiate che avete la vita eterna voi che credete nel nome del Figlio di Dio. Quindi Giovanni è molto chiaro, dice avete, non avrete, avete la vita eterna. Dunque ho già la vita eterna. La mia domanda è: posso perderla o no? Se l'ho, allora tanta gente dice no, salvato un giorno, salvate per sempre. E questo non è quello che la Bibbia ci dice. Tanti cristiani dicono: ma comunque ho fatto la preghiera di salvezza, sono salvato, posso continuare a peccare perché comunque sono salvato. E questo qua genera mediocrità e non stimola i cristiani a vivere per fede, a vivere di mediocrità, perché comunque sono salvato, mi basta essere salvato, perché dovrei fare sforzi se sono comunque salvato? E allora la Bibbia ci dice chiaramente che possiamo perdere la nostra salvezza. Sì, l'ho scritto qua, possiamo perdere la vita eterna. La risposta è affermativa. E se abbiamo la libertà di riceverla, abbiamo anche la libertà di rifiutarla. Sono un po' sarcastico quando dico la vita eterna non è una trappola. Perché se siamo liberi di accettare Gesù a qualunque momento prima della conversione e che non siamo più liberi di rinunciare a Gesù quando siamo convertiti, significa che la conversione è una trappola e che abbiamo perso la libertà. E precisamente Paolo ci dice il contrario, ci dice che Dio ci ha chiamati alla libertà. E allora perché rinchiudere la gente in una prigione inventata quando c'è la libertà? Perché la gente non ha volontà di assumere la sua responsabilità. Paolo diceva: Cristo ci ha liberati perché fossimo liberi. State dunque salvi, non vi lasciate porre di nuovo sotto il giogo della schiavitù. E nel capitolo 5 parla ancora della libertà più avanti e dice che dobbiamo stare attenti come usiamo la nostra libertà. Siamo liberi di entrare, siamo anche liberi di uscire dalla vita eterna. Gesù ci rassicura che nessuno può rapire le pecore del Signore fuori dalla sua mano, ma ognuna può uscirne liberamente. Non è perché Gesù dice che nessuno può rapirci che dobbiamo rimanerci nella mano del Signore. Possiamo uscire, possiamo decidere di uscire. Non so per quanto riguarda Giuda, per esempio. Era convertito, non era convertito, ha partecipato a 3 anni di ministero di Gesù, ha partecipato alla cena del Signore, ha partecipato, ha probabilmente predicato, annunciato, fatto dei miracoli. Guariva pure. E a un momento ha perso la salvezza. Per dei motivi che non sono del tutto chiari, però ha perso questa salvezza. Quando il salmista dice non cancellare il mio nome dal tuo libro di vita, significa che si potrebbe cancellare. E dunque se il nome può essere cancellato dal libro di vita, significa che questa vita eterna non è imposta quando ci siamo convertiti. E siamo liberi di entrare, siamo liberi di uscire. Gesù ci rassicura, l'ho già detto, e fino a quando dimoriamo nella mano di Dio siamo in sicurezza, ma se ne usciamo perdiamo la vita eterna. Chi non crede più perde la vita eterna. L'equazione è credere e avere la vita eterna. E se non credo più, non ho più la vita eterna. Dunque le cose sembrano abbastanza ovvie. E per questo motivo vado un passo avanti nel quello che Paolo chiamati salvati in speranza. Perché Paolo scriveva: poiché siamo stati salvati in speranza. Oh, la speranza di ciò che si vede non è speranza, difatti quello che uno vede, perché lo spererebbe ancora? Paolo dice: aspetta, la salvezza, la vita eterna, l'avete in speranza, non è ancora realizzato. Allora
faccio questo discorso un po' pecunario. Dice, è come un assegno bancario. Se ricevo un assegno di 1.000 euro, la persona che mi l'ha dato ha i soldi. Dunque mi fa un regalo, ricevo il regalo, ho il regalo. Non ho ancora i soldi, li ho in speranza, ma per averli in realtà devo andare in banca e incassare l'assegno. E se perdo l'assegno, perdo la possibilità di incassare i soldi. Fino a quando ho l'assegno, ho la certezza di avere 1.000 euro nel futuro, non è presuntuoso dire ho 1.000 euro, sono salvato, ma se perdo l'assegno, perdo la realtà dei 1.000 euro. Posso andare in banca a spiegare all'uomo, al sportello che avevo l'assegno e che l'uomo che mi l'ha detto ha i soldi, ma i soldi non li vedo, ho perso l'assegno. Posso perdere l'assegno, posso perdere la salvezza e questo è importante capirlo per non perdere la salvezza. L'assegno è la speranza della ricchezza, la fede e la speranza del denaro. Se perdo la fede, smetto di credere, non ho più il denaro. Il denaro non è sparito, ma non è più mio. Perciò la Bibbia ci esorta a non perdere l'assegno. È una grande esortazione, non perdere l'assegno. L'ultimo capitolo, paragrafo, si chiama l'albero della vita, perché si tratta della vita eterna. E l'albero della vita comincia nella Genesi e finisce nell'Apocalisse. Dunque c'è 2 libri, inizio e fine della Bibbia, che parlano del resto, non se ne parla più. Però cerchiamo tutti un albero che produca l'ambrosia, come si chiama, il frutto che dà la salute e la vita eterna, la giovinezza eterna, no? C'è un desiderio di avere un cibo che ci mantenga in piena forma per tanto tempo. Allora la medicina, dobbiamo riconoscerlo, ha fatto grandi progressi, viviamo più a lungo, però più a lungo non significa che viviamo eternamente. E dunque la proposta di Dio di darci una vita eterna è ancora valida, anche se moriamo a 120 anni piuttosto che a 55, come era il caso nei secoli passati. C'è nel pensiero dell'essere umano un ricordo dell'albero della vita. E l'eternità fa parte dell'albero della vita. Leggiamo in Genesi 2, Dio il Signore fece spuntare dal suolo ogni sorta d'alberi piacevoli a vedere, buoni per nutrirsi, tra i quali l'albero della vita in mezzo al giardino e l'albero della conoscenza del bene e del male, in Genesi 2, 9. Dunque Dio ha dato diversi alberi, gli altri non sappiamo, mele, ciliegie, eccetera, però c'è uno che è l'albero della vita e l'altro che è l'albero della conoscenza del bene e del male. E Dio ha detto potete mangiare tutti tranne quello della conoscenza del bene e del male. E allora gli esseri umani, per un po' di ignoranza, tanta di arroganza, di superbia e di ingenuità, hanno ascoltato il diavolo, hanno mangiato del frutto dell'albero della conoscenza e Dio decide. Ecco, l'uomo è diventato come uno di noi quanto alla conoscenza del bene e del male. Guardiamo che egli non stenda la mano e prenda anche del frutto dell'albero della vita, ne mangi e viva per sempre. Perciò Dio, il Signore, mandò via l'uomo dal giardino di Eden perché lavorasse la terra da cui era stato tratto. E così egli schiacciò l'uomo e pose a oriente del giardino di Eden i cherubini, che vibravano da ogni parte una spada fiammeggiante per custodire la via dell'albero della vita. E allora l'albero della vita è perso. L'umanità non ha più accesso all'albero della vita. Fino all'Apocalisse, quando tutto è finito, quando il giudizio è fatto, quando la vecchia terra è sparita e che Dio ha creato nuova terra e nuovi cieli, di cui non conosciamo
la composizione chimica, fisica, voglio dire, è una realtà spirituale. Però in questa nuova Gerusalemme leggiamo in mezzo alla piazza della città e sulle due rive del fiume stava l'albero della vita. Esso da 12 raccolti all'anno porta il suo frutto ogni mese e le foglie dell'albero sono per la guarigione delle nazioni. E allora l'albero della vita è l'albero della vita eterna. E il capitolo 22 dell'Apocalisse ci introduce della vita eterna. Perché alla fine dell'Apocalisse i cieli e la terra spariscono, c'è una nuova realtà che per noi è molto difficile da capire. Vorrei ancora dire una cosa che mi sembra importante. No, l'eternità non sarà noiosa. Perché sento gente dire, beh, guarda, quando avrò ottenuto una risposta a tutte le mie domande e ne ho pari, quando avrò ottenuto una risposta, quando avrò conosciuto 5, 7, 10 miliardi di altri cristiani, sarà un po' noioso, sarà un po' ripetitivo, che cosa faremo? La Bibbia ci dice che passeremo tanto tempo a adorare Dio, a lodarlo. Penso che anche questo fa parte di una realtà che per noi è difficile a immaginare e non possiamo proiettare la nostra realtà umanità dello spazio-tempo in una realtà che è fuori dallo spazio-tempo. Quello che posso dire con certezza è che il Dio misericordioso e buono che conosco, che mi ha riscattato, che ha mandato Gesù per salvarmi, avrà preparato un'eternità bella. Amen. E dunque l'eternità sarà bella anche se non posso immaginare come sarà bella. Gesù ha detto, vado a preparare un posto, dopo vi prenderò affinché siate con me per sempre. Dunque ci sarà nell'eternità, nella vita eterna, un'armonia, una bellezza di rapporto, di gioia nella presenza di Dio e di Gesù. E questo ci incoraggia, perché d'altronde se dobbiamo passare l'eternità, meglio passarla nell'armonia che nel fuoco. E allora, anche se non capisco tutto della dimensione dell'eternità, Dio mi dà la scelta o di passarla nella presenza di Dio o di passarla nel fuoco. E questo qua non ne voglio. Allora, con questo concludo questo studio sulla vita, credo alla vita eterna. Questo studio è incompleto e vi esorto a continuarlo, a ricercare i 44 versetti del Nuovo Testamento che parlano di vita eterna. Gesù ne parla a proposito dell'acqua viva, del pane della vita. Gesù ne parla diverse volte e è interessante studiare queste cose. Dunque, questo studio non è completo e vi invito a studiarlo, a studiare, a riprendere questo tema della vita eterna per capire l'aspetto rivoluzionario che Gesù introduce nel Vangelo. Che Dio ci benedica. Amen. Vi ricordo che giovedì sera ci incontriamo per cantare e pregare e Rosario ci darà un messaggino da parte del Signore. Amen. Amen. Signore Eterno, ti ringraziamo stasera per la tua parola. Ti ringraziamo perché la tua parola disturba il nostro buon senso e vogliamo chiederti di trasformare la nostra mente con il tuo Spirito Santo affinché possiamo discernere la tua volontà, quello che è buono, piacevole, gradevole. Vogliamo avere una mente trasformata per capire il tuo pensiero. Tu dici che il tuo pensiero è così alto sopra la terra come il cielo sulla terra e che il tuo pensiero è lontano dal pensiero umano, che le cose della tua parola, le cose del tuo pensiero non sono salite al pensiero umano e che tu le riveli per mezzo dello Spirito Santo. Vogliamo aprire i nostri cuori alla rivelazione dello Spirito Santo. Vogliamo lasciare il tuo Spirito Santo disturbare le nostre false sicurezze, i nostri dogmi facili, semplicisti e infantili. Vogliamo
lasciare il tuo Spirito guidarci in profondità e scoprire più di te, più della tua grandezza, più del tuo amore manifestato in Gesù. Grazie Signore, nel nome di Gesù. Amen. Amen. Amen.